Se l'hanno perso... Eh però è la giusta eh! E' un pezzo di vetro del mio rank questo! E' diventato un bambino! E' uguale alla mia! Questo si che ho professionista! C'è da imparare qua! A tagliare i capelli! Non c'ha fatto! Dietro è spavola! Ma va la è troppo di qua! Dai neve! Dai neve! Che l'ha fatto? Mi ha fatto anche pronto qua! Grande! Voi! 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 Due in un colpo solo! Sfampi! Due in un colpo solo! Sfampi! Sfampi! Oh! Cambiate la zona! Avete rotti i coglioni! Basta eh! E che cazzo! Mo' basta eh! Già che l'avete fatta basta! No! Adesso la fai tu! Basta! Adesso cambia la zona! Sai cosa devi fare? No! Infatti! La passi con la ruota davanti! Sfampi! Chiudi subito! E la ruota dietro se la fai passare sopra! Eh! Sarà! Ma non mi viene che cazzo! Mi sta sui coglioni! Dai! Oh! Adesso ti va a mettere là! Basta! Eh! Andiamo di là no! Ma che cazzo stai facendo? Ha rotto il cazzo! No! Mettiamolo qua! Sfampi qua! Mettiamolo qua! Non c'entrivi a fare questo! Mettiamolo qua! Mettiamolo qua! No! Ma se è proprio una cartuccia! Ma lascia là! Che tanto quelli non lo fai! Qui qua lo fai! Eh! Così lo puoi fare anche in mezzo! Eh! Così spari sul porto e vai in fondo da l'altra! E adesso rompimi ancora i coglioni! E adesso... Ah no! Ti va via da lì! Che piazza! È in mezzo quel castello! Io te l'ho rotto! Così impari! Che piazza sei! Quello era il mio spazio di spiaggia! Era! Che piazza sei! Era! Luigi! Oh! Adesso puoi fare anche quello! Ah no! Tiro via da lì! Che piazza! Che piazza sei! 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 Come bambini con Lego! Se gli sposti i cubetti! Si incazzano con le bestie! Vedi che adesso lo rimette al posto! E mette anche tutta l'erba a posto! Guarda! Guarda! Così adesso ha fatto la giusta! Si è sforzato! Che là dopo non la fa più! Non sembra che serve uno sforzo a madonna a tenere l'equilibrio! Non pensavo! A posto! No ma va che era girato però eh! Tanto non va di più uguale a prima! Adesso è a posto perfetto! Posso un po' di cemento! Adesso gli vado su col Montelli e ho ruzzo giù qua in mezzo a campo! Siete troppo legati alle vostre radici! Le vostre lapidi! La lapide! Potrebbe esserci il nome su ognuna! Guarda! L'asfalti! Io lo sai che è così no? No si fa così! Quando andavo con Chico! Quando Giudice andava di là io intanto... Ma lì c'erano di un... Ma non lo so non l'ho visto! Il trucco è quello eh! Il trucco è quello! Mi sta sulle balle ma che sta su lui! Tanto lo porto a casa in giardino guarda! Lo carico sul run e lo porto via! Vedrai! Vedi? Scendi ti rompe le palle! Non è vero perché... E a me mi te concentra! Ma no! So cazzi tu è un problema tuo mica degli altri! Vedi? Ascolta! Se ce l'ho fatta io... Eh non vuol dire! Te sei sceso giusto! Se ce l'ho fatta io ce la puoi fare anche tu! Oh ma spostarsi da un'altra parte no! Basta questa eh! Basta basta basta! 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 Basta!